dire lo di prima per Robinho buono inserimento del basiliano Maxes va in copertura c'è Ibra in mezzo Robinho uno contro uno le finte di Robinho palla sul sinistro ancora sul desto Robinho sul fondo che giocata di Vini di Vini non di Vini Robinho per Gattuso che prova stavolta e con il sinistro la palla volta sopra la traversa Ibraimovic trovato da un pallone lungo arriva Boateng cerca il destro Gattuso Ambrosini ancora Gattuso cerca l'apertura per Sedov buono il controllo di Sedov uno contro uno Sedov rientra sul destro prova subito la conclusione non male se considerate che è entrato a freddo perché è freddo Duoni tranquillo Adriano non riesce a darla a Muriello subentra però qua Meness grande occasione per la Roma la mezz'ora la migliore costruita dalle Roma corridoio per Ibra posizione regolare Ibra con Doni che resta in mezzo Ibra Doni gli chiude lo specchio arriva sulla palla e adesso e adesso Meness invece accelera solito raddoppio saltato questa volta va via con una grande giocata Meness poi fuori destro tentato da Simprisio De Rossi Scodella per Borriello posizione regolare Borriello Nesta si immola riesce a fermarlo con un muizzo Vole Ibrahimović De Rossi Juan Fosgangherato il rivio era un precario equilibrio controllo di Sedol uno contro uno di Sedol fuori il destro la prende d'esterno palla sul fondo Meness uno contro uno di Meness vuole il fondo lo trova è pronto a traversare il basso e teso Marco Borriello 1-0 di rimpallo c'è stato il tocco di Adriano la palla è rimpallata su Borriello che l'ha messa dentro 1-0 Sedol cerca Ibra posizione regolare e Ibra si dimora un gol Guateng per Ibra posizione regolare e Ibra la mette sul fondo ancora un'altra occasione cercato ancora Adriano mette fuori in esta arriva De Rossi che pensa a tiro a volo e trova la volta De Rossi con una volé splendida Ibra la mette giù di testa per Gattuso che non colpisce bene Romantino se la alza per la girata spettacolare ma sul fondo Sedol cerca la profondità palla un po' sporcata arriva qua lo stesso poi dentro ancora Ibra posizione regolare Ibra circondato Ambrosini non passa Ambrosini palladroni palladroni di Rossi di Rossi